E' un traditore! C'è troppa! Ho trovato la schifosa elfa! Non puoi soggermi! C'è qualcuno! Non puoi soggermi! Non puoi soggermi! Ehi, penso che quel grog mi abbia fatto l'occhiolino! Credo di piaceri! Non sei così grosso! Morte! Mi hai mancato! Ti farò precipitare! Ci rincontreremo ancora al momento opportuno! Ci rincontreremo ancora al momento opportuno! Ti farò precipitaremo ancora al momento opportuno! C'è troppa! C'è troppa! Ci rincontreremo ancora al momento opportuno! Ci rincontreremo ancora al momento opportuno! Ci rincontreremo ancora al momento opportuno! Grazie a tutti È ora di prendere un'altra fortezza È ciò per cui sei tu Ora ti faccio fuori Per stavolta verrò con te Io e il reggente abbiamo un conto in sospeso Ma dobbiamo essere furtivi Un suo comandante, un tipo ambizioso Ha la chiave di un ingresso segreto sul tetto del torrione Per prima cosa dobbiamo eliminare lui Molto bene Seguimi, forza Mi sento ancora tutto eccitato Non riesco a calmarvi Ho visto la chiave La presa Ronk lo sto La tiene di sempre con sé Una cosa eccellente Sarebbe dolorosa Dov'è il senso? Cosa è stato quel rumore? Io ero in prima linea a combattere davvero E ora siamo tutti e due a fare le punizie Gran bella vittoria Io ero in prima linea a combattere davvero Che mura patente Riuscirei a fare un lavoro dieci volte migliore in metà tempo Amante mia Muori, gloria Riuscirei a fare un lavoro di un lavoro O sei coraggiosa o sei stupida A venire qui senza un esercito E presto Sarai morta Sono il ruo del dolore E' stato un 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 ruo del dolore Su a nord E' una nord Piena di magnetica Ah, praticamente è tutto ciò che ho Non capisco cosa sia questa bestia del bosco Un graug Un caragor E' due le cose Li colpiremo mentre tormano Un momento Non giocheranno più col fuoco C'è qualcuno nascosto lì? E' stato un ruo del dolore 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 Qualcuno morirà per questo? Sì, sali! Io entro da un'altra parte, soffro un po' di vertigini Sì, sali! Corrista to! Ora non possono più arrivargli i rinforzi dall'esterno! Cos'è stato? Ah! Traditore dell'ordine, signore! Ma il male di averti fatto male! Oh! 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 Non potevi riempire di luce! Ancora un po' e sarei poltia! Oh! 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 Te la ficco in gola, quella luce! Arrenditi, verme! Elfa! Guardate ora, l'elfa diventa un cratere! Vogliamo parlare o combattere? Ciò! Venti! Ti partirei da una distanza doppia! Non è normale! Tieni! Male, vero? Ora morirai! Ti è piaciuto? Prendi! Non vedevo l'ora! Basta io per ucciderti! Testa! Testa! Sei mio! Lo sta riempiendo! Pensa le rossa come rametti! No! Prendi! Ma male, eh? Questa è per te! Mi piacciono i bersagli che urano! Ti spesso com'è un ramoccello, verme! Stavi alzandoti! Ti piace? Verde! Dio Dio alla vita! Vieni agli assassini più scarsi che... Vieni agli assassini più scarsi che... Vieni agli assassini più scarsi che... Devi entrare nel torriolo. Resta nell'ombra. No! Vieni agli attac NA adopted... Vieni agli attacca! Vieni agli attacca! Vieni agli attacca! 谷え es Maria! Vieni agli apprendi us! Vieni agli attacca! No! I vermi a difesa di questo posto erano deboli Ucciderli è stato fin troppo facile Forse gli altri saranno più impegnativi Ti ho dato tutti gli strumenti per conquistare la fortezza E mi hai ringraziato forse? No, non l'hai fatto Quindi adesso scoprirai che cosa succede se manchi di gratitudine È una marta negli altri Deve essere Buon destino al destro No, non l'hai fatto La paura nella tua velocità Non c'è fumo senza arrosto E in questo caso sta arrivando un fumo Che si espande da un arrosto di pelle rosa Non mi trasformerai in una delle cose di parte alpica L'ho sta fumo Ah, mi sento bene. Non c'è niente di meglio che pareggiare i conti. Ora devo trovare un nuovo globe da odiare. Non c'è niente di più.